la moto a 14 anni perché mio papà è un appassionato di moto e quindi a 14 anni gli ho detto non prendermi lo scooter ma prendimi la moto che vado con quella. Poi l'ho abbandonata perché ho avuto una brutta esperienza con un incidente nel 2012, quindi ho abbandonato le 2 ruote e mi sono data poi alle 4 ruote. Perché quando ho iniziato io, nel 2017, io ho iniziato in autocross, quindi è un po' più terreno fangoso e donne non ce n'erano. O meglio, c'erano quelle 2 ragazze che vedevi ogni tanto. Adesso, specialmente nel Formula Driver, ho notato che ce ne sono tante di più, fanno categorie ledi e quindi sicuramente è una cosa positiva. Rally Italia Talent sì, è stata una grossa opportunità. Praticamente era il 3° anno che ci provavo. Quest'anno sono riuscita a vincerlo, l'anno scorso sono andata in semifinale e quest'anno ce l'abbiamo fatta con questa vittoria, fatta tra l'altro ad Adria, quindi in terra veneta, e vincerla femminile vuol dire che adesso mi danno la possibilità di fare un rally praticamente spesato da loro e quindi niente, che tra l'altro mi hanno detto che sarà adesso a Sperlonga il 14 e 15 dicembre e quindi è un'opportunità fantastica specialmente per ragazzi giovani che magari economicamente non riesci neanche a fare questa cosa. Mamma mia, davvero è automatica. Sì. Con il cambio automatico non è guidare, non sei un pilota, è la macchina che si arrangia. Secondo me il meccanico deve essere anche un po' da psicologo per il pilota stesso. Nel senso che se già il meccanico magari in una rottura lo vedi agitato, te pilota non riesci molto a gestirti tranquillità. La prima coppa è questa qua, è la prima gara che ho fatto in autocross a Gonars, qui è segnato il 16 ottobre, in realtà è stata il 30 ottobre 2016. È stata una vittoria, vabbè, un po' agevolata perché correvo con un altro ragazzo che ha rotto e quindi diciamo che è stata la prima gara con vittoria, e da lì poi ho iniziato. Ho un bambino di 4 anni, sì, Dominic, anche lui è appassionato di macchine, per fortuna, una volta no. Ecco, no, adesso inizia anche a seguirmi nelle gare, quindi non potevo chiedere niente di meglio.